Buongiorno e ben ritrovati, Lavarino dal 15 ottobre, corrono i contagi e record, paura per Milano, il record del Veneto, ieri addirittura il record in Friuli Venezia Giulia, però non diciamo quanti tamponi si stanno facendo. Ieri è stato record di tamponi più che altro, quindi 6.000 in Friuli Venezia Giulia, oltre 150.000 in tutta Italia, quindi insomma stiamo parlando di questi dati e poi andiamo a confrontarci con quel che riguarda per esempio le terapie intensive. Rispetto al bollettino di questa mattina, arrivato pochi minuti fa, azienda zero in Veneto, 370 nuovi contagi, ce ne sono molti da fuori regione, 45 terapie intensive, ieri sera il report dava 46 terapie intensive, quindi evidentemente è sceso di uno. Questo per quanto riguarda il solo Veneto ed è un dato ovviamente interessante. Ieri invece delle 182 nuovi contagi, delle nuove positività, bisognerebbe dire così che è più corretto, in Friuli Venezia Giulia le terapie intensive sono salite da 10 a 11. Ecco, e questi sono i dati da valutare. Però sapete che da ieri la polemica è legata al nuovo lockdown, ha parlato ancora una volta Crisanti e quando parla Crisanti si scatenano anche tutti gli altri, perché ovviamente va un po' fuori dalle righe, magari attacca qualche politico, attacca qualche collega, dice, ma cosa ha detto ieri? Il lockdown a Natale è nell'ordine delle cose, lo ha ribadito appunto anche a Media Nord-Est, alle nostre televisioni, trovate sul sito ferdinandoavarino.it questa mattina le sue dichiarazioni e addirittura o se stiamo attenti o meno, il lockdown potrebbe arrivare a Natale o anche prima. Apriti cielo, interviene Giorgio Palù e chiaramente Palù dice molte cose di quelle che ha sempre detto anche scorsa settimana a Ring, che stiamo tracciando come dei pazzi, adesso vediamo i numeri e ci andiamo a cercare gli asintomatici, sperando poi che gli asintomatici non si trasformino chiaramente da positivi asintomatici in malati nei giorni successivi, ma questo ci distoglie invece dalla ricerca e dal fare il contact tracing magari con più attenzione, cioè dall'andare a cercare i contatti di chi è positivo alla malattia. In Italia ci sono 5.000, in questo momento 5.000 ricoverati, il 6% dei positivi, contro i 30.000 del picco dell'epidemia riscontrato a marzo. Cioè continuiamo a parlare di un incubo adesso, delle chiusure dei locali, di un possibile lockdown. State pronti? Guardate come il coprifuoco lo stanno facendo in Francia, dov'è, a Parigi e via dicendo. State tranquilli che lo faremo anche qui, chiuderanno le palestre tra poco, chiuderemo questo, quell'altro, per evitare magari di non poterci neanche vedere a Natale, così. Cioè, tra poco arriveranno altri interventi, questo lo sappiamo benissimo, ma il 6% dei positivi in questo momento, ci sono 5.000 ricoverati, il 6% dei positivi contro i 30.000 di marzo. E questo è il primo dato che volevo leggervi, poi arriviamo alla polemica dell'app Immuni che ieri raccontavamo e che ovviamente è di nuovo sui giornali anche oggi. Altro dato, questo credo sia dal Corriere del Veneto, dal Corriere Nazionale, il virus è tra noi e corre veloce rispetto al picco del 21 marzo quando vi furono 6.557 nuovi contagi, ieri più di 7.000, a fronte di appena 26.000 tamponi. Cioè il 21 marzo c'erano 6.557 contagi con 26.000 tamponi. Ne abbiamo 7.000 e qualcosa ieri con 152.196 tamponi. Cioè, non si può fare il paragone. Stiamo vivendo l'angoscia del boom di che cosa? Del boom dei contagi, benissimo, delle positività. Ma andiamo a guardarci le terapie intensive che per carità, e bisogna stare attenti, lo diciamo tutti i giorni, stanno crescendo, quindi teniamole sott'occhio. Ma questo è un dato almeno per ricondurre, diciamo, nell'alveo della corretta emergenza. Tenete le mascherine, manteniamo le distanze, stiamo attenti per evitare ovviamente danni peggiori, perché l'orizzonte che abbiamo davanti è più lungo rispetto a quando ha fatto irruzione nel nostro paese il febbraio scorso il virus. Allora, sulle regole è meraviglioso cacciari, cosa sono deficiente io, non le capisco, devono essere semplici, applicabili, cos'è il congiunto, gli orari, perché devo avere 6 persone in casa, perché 7 è il male, 5 fa bene, fantastico. Cacciari, andatelo a vedere.
L'obiettivo, come vi dicevo, secondo me sarà quello di arrivare al coprifuoco prima possibile. Tema scuola, torna ovviamente dibattito nazionale per l'intervista ieri di Zaia, quello che ha proposto ancora una volta insieme ad altri governatori, cioè se vogliamo ridurre l'affollamento sui bus, la capienza, dobbiamo allora fare la didattica a distanza. Rispondono dal Veneto la mitica Palumbo, che dice, che è direttrice dell'ufficio scolastico del Veneto, dice se lo vogliamo fare proprio per forza facciamolo almeno con le terze e le quarte delle superiori, non le quinte che poi devono andare al voto. E poi c'è anche l'altro dato: in un mese, bilancio all'inizio della scuola, quasi 16.000 supplenti sono stati, si è dovuto individuare 16.000 supplenti, ne mancano ancora 500-600. Veniamo al caso app Immuni. Cosa è successo? 534.000 veneti l'hanno scaricata, ieri abbiamo raccontato questa cosa, non dialoga con i sistemi regionali perché la direttrice della prevenzione della Regione Veneto racconta tutto, dalla spiegazione dei passaggi, la mail, il ministero, dovevamo fare questo, quell'altro, loro non ci hanno risposto. Il 30 giugno dicono è la risposta del Ministero al Veneto, Immuni è un'ulteriore rete di collegamento, ma non può sostituire il contact tracing, cioè la ricerca dei contatti, quello che si è sempre fatto, tamponi a tutti quelli attorno e i contatti degli ultimi giorni. Benissimo, secondo me è uno dei momenti di tensione maggiore dai tempi di Mantoan con Crisanti, perché faceva troppi tamponi e allora spendeva troppo, insomma, questa cosa dell'app Immuni che non dialoga col sistema informatico, che ancora non è pronto, è curiosa. Bella domanda di Martina Zambone, il Corriere del Veneto, per la dottoressa Russo. Non c'è per caso un'indicazione politica per non attivare questo sistema? E ovviamente la dottoressa Russo risponde di no. È vero che l'app Immuni è un di più rispetto al sistema messo in campo dalla Regione Veneto, però siccome c'è, diciamo di scaricarla, l'hanno scaricata in pochi, oggettivamente deve funzionare, e infatti nell'arco di qualche giorno poi funzionerà e dialogherà col sistema informatico. Alle 13, prima seduta del Consiglio regionale, tutti i tamponi negativi per i 104 giornalisti, Consiglio regionale, via dicendo. Si comincerà con i 4 lista Zaia che passano in Lega, si comincerà con tutta una serie di accordi e con quello che abbiamo detto più volte, per esempio, in attesa della giunta che dovrebbe arrivare domani. Lanzarin sarà ancora assessore alla sanità, Bottacina alla protezione civile, oppure uno dei due aveva un ruolo di vice Zaia. Tutto questo lo scopriremo nelle prossime ore. Ci vediamo domani, ciao!